Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Vediamo cosa ci riservano le costellazioni in questo giorno di giovedì 19 marzo 2020 e cosa possiamo attenderci dai transiti della Luna attraverso le costellazioni. Vediamo dunque di cominciare, ma prima, come di consueto, vi invito ad iscrivervi al mio canale YouTube se ancora non l'avete fatto e ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano se ancora non l'avete fatto. Grazie. Questa giornata è dominata dall'influsso di Giove. Come sapete, spesso ripeto quanto Giove abbia questo potere di amplificare nel bene e nel male tutte le circostanze che vengono investite dal suo transito, perciò vediamo un pochettino dove va ad operare e in che modo possiamo risentire del suo contributo. Abbiamo una stella capo che è di doppio fluido, vale a dire che la Luna visita questa costellazione 2 volte ed è la costellazione Vergine. Abbiamo dunque un influsso particolare di Mercurio, ma un Mercurio diciamo nel suo domicilio notturno e essendo di secondo fluido questa costellazione, vale a dire presente 2 volte, abbiamo anche una sua particolarità, vale a dire che l'influsso non è necessariamente tutto positivo, c'è sicuramente qualche aspetto negativo che eccede. Oggi giornata dunque che può essere all'insegna del caos e del disordine più totale, oppure all'estremo invece l'eccesso di zelo, pulizia, quasi qualcosa che rasenta la mania. Dunque questa è un po' la forza predominante in gioco oggi, dove ovviamente ci sono anche altri aspetti che sono celati da questo influsso mercuriano, che però appunto riceviamo dalla prospettiva della costellazione Vergine, che così presente 2 volte accentua un po' il senso di insicurezza, la nostra bassa autostima o comunque quel non essere mai totalmente fiduciosi del proprio operato, delle proprie qualità e capacità. Eppure in un giorno come oggi è ottimo la nostra collaborazione. Attenzione, perché per qualcuno questo influsso potrebbe indurre probabilmente a scaricare la responsabilità su altri, oppure a vivere delle frustrazioni e a attribuire appunto la causa delle nostre infelicità a qualcun altro. Dunque oggi giornata che appunto potrebbe implicare un coinvolgimento emotivo e nervoso e potrebbe appunto dare via a manifestazioni e somatizzazioni. Attenzione, perché a risentirne in queste circostanze è quasi sempre lo stomaco o l'intestino nel suo tratto alto. Dunque attenzione, mi raccomando, cerchiamo di valutare anche qual è la nostra vera qualità, il nostro valore. Dunque possiamo sicuramente trovare appunto nella calma e nella riflessione quali sono i nostri punti forti. Oggi forse può essere un giorno importante per imparare a valorizzarci. La giornata comunque prevede anche altre indicazioni, come ad esempio la possibilità che comunque la fortuna subisca delle altalenanze, non sia sempre costante, dunque ci saranno dei momenti più o meno propizi, ma questo può variare moltissimo da persona a persona in base alle costellazioni e ai valori astrali che portiamo nel nostro giorno di nascita e dunque per la nostra nascita in particolare. Voglio segnalare comunque in particolare la chiusura della giornata, che potrebbe essere un pochino polemica oppure un pochino forte, un po' più provante. Dunque cerchiamo di rimandare magari a domani le discussioni, perché questa giornata potrebbe essere diciamo caratterizzata da maggiore nervosismo e dunque questa prospettiva che abbiamo delle cose oggi potrebbe fuorviarci e
creare disarmonie dove invece non è assolutamente necessario avere appunto insicurezze o incertezze. Sono più che altro proiezioni personali, appunto l'effetto di Giove potrebbe ingrandire questa percezione delle cose, potrebbe ingrandire la nostra propensione all'eccesso di igiene o al contrario alla scarsezza di igiene, dunque oggi faremo bene i conti con noi stessi anche in questo senso. Sicuramente una giornata che se dedichiamo a fare ordine e pulizia trova nelle influenze astrali il massimo splendore e sostegno. Bene, detto questo io vi ringrazio per avermi ascoltato fino qui e vi rinnovo come al solito l'invito ad iscrivervi al mio canale YouTube se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi anche al canale YouTube del Marietto Veneziano se ancora non l'avete fatto e di tornare domani per le previsioni sempre alla stessa ora per ovviamente il venerdì 20 marzo. Grazie a tutti e un buon proseguimento di giornata, a presto.